Adesso io vado a cercarmi un bel negozio e mi spendo un po' di monete in cerca di sagome Che caldo Ah ho sentito la notizia, siete qui per aiutarci vero? Dovete sapere ok si che il deserto nasconde molti segreti, questo l'avevamo già ascoltato Dove era un negozio? Eccolo qui La spilla salto in due tempi è l'ideale per affrontare il deserto, portatela con voi Ma davvero? Ma davvero? Salto in due tempi? Aspetta non l'avevo vista Mia subito Poi semi in braviglia, vai Qui abbiamo tutto e ora ci compriamo un po' di sagome ragazzi Siamo a 80 Doppione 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 Nuovo, 81 Doppione Nuovo, perfetto Da Da No Sì, 83 84 85 86 Nulla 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 Adesso Mi faccio un giretto perché devo capire Oh, grazie Qui abbiamo fatto tutto quanto, ormai lo sappiamo Posso semplicemente andare sopra Non dovrei aver lasciato nulla a livello del terreno comunque, qui ho fatto tutto Quello, quello lo abbiamo fatto, qui sopra lo abbiamo fatto, saliamo un attimo Ok, siamo qui sopra Sfida spilla, gran salto da abbassati Difficoltà 4, ok, facciamola Ok, qui dobbiamo fare i salti da abbassati Abbassati e carica il salto per arrivare più in alto del solito Va bene Queste piattaforme che facevano sparivano dopo un po', non ricordo E come la prendevo quella Eh, non è che posso fare Oppure sì No, dovevo saltare da lì sopra Vabbè, poi la prendiamo Oppure devo essere proprio grande Ah, ok, perfetto Prima Porco boia Dovevo saltare Allora Eh, però adesso non sono grande Eh, vabbè, niente Era destino che quella nulla prendessi Non ho una riserva, no? Aspetta, aspetta, aspetta Che forse riesco a salvare il salvabile Sì, tutto a posto Eh, aspetta Eh, prima ce l'ho riuscito, eh, aspetta Ecco fatto, ora sì Speriamo che non succeda qualcos'altro Grazie Ecco la terza Pronto, casa la terza? No Mio Dio, le si moriva Meno male che sono stato previdente No Ok, inutile dire che lo rifaccio Che non lo rifai Alla fine mi sono fatto fregare Alla fine Tra maledizione E intanto continuano a sbloccarsi Un livello dopo l'altro Vuoi che la indossi? Eh, per ora sì Bene ragazzi Prendo la bandiera dall'alto E ci vediamo là Finalmente ce l'ho fatta ragazzi Era più semplice di quello che sembrava Ma ci ho messo 4-5 tentativi Incredibile a dirsi Non riuscivo a prenderla dall'alto Però, fatto Via La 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 Ok, andiamo avanti Musica e salti Bello, mi piace Oh, sempre Mario Sunshine ragazzi Oh, quanta robina Ammazza che liscio Ecco Fatto Adoro la musica A posto È stato divertente Anche per staccare un po' Ogni tanto Ehi, siamo quasi alla fine Ma davvero Aspetta Questa è una cosa sospetta È che non lo sapevo Shhh, zitto Non dirlo in giro Non dirlo in giro Ma io ho un debole Per i semi meraviglia All'emporio di Poplin Ci sono sempre Uh, che cos'è questa robina Oh mio Dio Mi sono speso Mi sono speso Oh, me l'avevate anche detto Ora che ci penso Allora Spillazione Ti permette di muoverti Scattare un po' più velocemente Del solito Persino sulla sabbia Ok Ah, beh, 30 Beh, 200 Prendiamoli Amvedi quanti E 30 Addirittura Meno male che non mi sono speso Tutti quanti i soldi Iiii Come l'avevate accennato Mi sembra Ora che ci sto pensando Volete usare una spilla? Sì Comunque questa sembra L'icona di una puzza Se devo essere sincero Più che uno scatto Sembra veramente Che sto facendo Che il personaggio Sta facendo una Una puzza Ok Allora equipaggiamo La spilla puzza E vediamo La loffo spilla Fantastico Meno male che mi c'è caduto L'occhio su questo Sentierino E invece lì sopra C'è un modo per salire? Potrei passare lì sopra Da dietro In teoria? Spempo Eh no Chissà se c'è un modo Per salire qui sopra Eppure mi sembra Che ci sia Un passaggio Qualcosa No No È fatto così tanto per Bene Possiamo accedere anche lì Al castello di Penso sia Fine mondo Però non è finita Col cavolo che è finita Ok Siamo tornati indietro È orribile Labirinto Rosso e blu Ci facciamo questo Ma davvero sono più veloce? Può darsi Non lo so Ok Dobbiamo switchare continuamente Lì c'è una chiave Switchare continuamente Per proseguire Ma sì che ce la farò Dai Pian pianin Ho sicuramente fatto un errore Sì beh è una cosa praticamente inutile Però dovevo sapere Grazie Dai dai Stavolta andiamo a destra Oh mamma Aspetta secondo me Questi cosi d'acqua Eh sì Ci servono appunto Per questi fiori Bene Oh mio dio Ricordiamoci sempre Che ci sono i serpenti dentro Guarda là Andiamo E uno E io ho beccato quello col serpente Dentro Ah Ok scendiamo Oh mamma Eh mo vediamo Aspetta Beh Ok la chiave mi viene dietro Tipo Yoshi's Island Stai andando bene Mamma mia il serpente Andiamo Che cretino Vabbè Per una moneta Oh Ma guarda chi si rivede Questi li abbiamo conosciuti Su Super Mario World Procediamo con cautela Ok lì c'è un interruttore Anzi uno switch E il fiore della fattanza E vorrei sapere come lo prendo Forse gli lancio No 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 Devo attivare questi blocchi Ok Qui ci sono due blocchi Soltanto con monete Andiamo Che cretino Perché ho saltato Ivan Ah Bene Eh Era tanto facile E allora luce full Che è Oh no Anche qui Wow Mamma mia Via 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 Tanta paura Aiuto Mi mette paura Quel coso Ok però Come per quelli Di Super Mario Galaxy Sembra che faccia Il mio stesso percorso Oh my god Eccolo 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 Prezzo E si va Checkpoint con Due monete Cioè con una moneta Grazie Fermi Boni Eh Sì Vabbè E lì sotto Raga Io ce devo provare Se muoio Eh Ok Non muoio Una porta E dove era qua Eh che cacchio Però Eh Ste finte Sì Abbastanza Aspetta Aspetta Va bene Oh Chiave Meno male Che mi sono guardato Intorno Nooo Devo tornarsu Allora Va bene Pensi di andare Eh sì Per forza Fermo Vista Mamma mia Che bucio di Che fortuna Ok Adesso Se non altro Ho la chiave Ma guarda che bello Questo cielo stellato Sullo sfondo Non ci avevo Fatto caso Qui sotto E oltre che c'è Oltre si cade Poi lo vediamo Ora Ah oltre saremmo andati Comunque lì Quindi Era la strada giusta Questa Bene Siamo oltre Avrei preso la chiave E sarei dovuto Tornare indietro Grazie caro Non mi dì Aspetta Tu me fai i complimenti Non mi dì Che sto arrivato Alla fine del livello Che mi sparo Nooo Mi manca una moneta Andiamo a cercarla Un paio di pifferi Complimenti Ok posso tornare indietro Dov'è La terza moneta Lì a destra No Ok devo trovarla Qui Qui è da dove Siamo venuti Aspetta Aspetta Prendiamolo No no Oh sì Ottimo Tu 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 Sì La forza È potente In moi E mo Mi tocca Rifà No no Tutto a posto Tutto a posto Ok No, non è tutto apposta Aspetta, aspetta, devo rifare il giretto di qua Ok, non c'è problema, so Quello che devo fare è se morire o bestemmiavo Ve lo giuro, bestemmiavo Sì, ora possiamo fare tutto Lasciami, lasciami Dai, dai che abbiamo finito No Mi sono sbagliato Ok, devo risolvere questo enigma Aspettate, un attimo, fatemi pensare Qua è chiuso e va bene Se riesco a rientrare nella porta Aspetta Ok, adesso posso entrare nella porta senza toccare nulla Eh, no Ok, devo riscambiare lo switch una volta Aspettate Ora devo farlo per forza Ecco, da questo momento non lo devo più toccare Dov'era, qui? Sì Sì Attimo di panico ma Ce l'abbiamo fatta Ora il problema Complimenti Il problema è prendere la bandiera Ok, posso farlo aspetta Con una bella rincorsa Yes Sì? Ce l'abbiamo fatta Siamo usciti dal labirinto Questo deserto è davvero pieno di misteri e di segreti Davvero A proposito di segreti Ho sentito che da queste parti C'è nascosta una spilla che ti fa andare più veloce L'ho trovata ciccio, l'ho trovata Il buio rilevatore Non era il cuore rivelatore No, ok, il buio Ah Bowser è il malvagio sovrano di Cuba? Ok, sì, abbiamo il gialletto Ciao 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 Ari ciao Ciao Ari ciao Ok, vediamo sotto che c'è Oh, paura del buio Ok, ragazzi Devo memorizzare Calma, eh Qui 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 Do Ok, sopra sono soltanto due Uno Due Tre Quattro E Vai Bene